Buongiorno a tutti, oggi vi propongo El Pis, la speranza. Per capire davvero che cosa significa il Pis, la speranza, bisogna tornare alle sue origini nel mito raccontato da Esiodo, soprattutto nella Teogonia e nelle opere I Giorni. La storia ha inizio quando Prometeo inganna Zeus per favorire gli uomini e poi quindi ruba il fuoco, che appunto è divino, per restituirlo all'umanità. Che cosa fa Zeus a questo punto? Decide di punire gli uomini con la guerra e poi decide di punire gli uomini con la guerra, mandando loro un dono ingannevole. Allora ordina ad Efesto di plasmare una donna dalla straordinaria bellezza, Atena le insegna i lavori femminili, Afrodite le dona fascino irresistibile ed Hermes le offre la parola seducente e una mente ingegnosa. Il suo nome è Pandora, letteralmente indica tutti i doni. Ma questi doni non sono solo benefici, Pandora infatti è il mezzo attraverso cui entrerà nel mondo la condizione fragile e difficile dell'esistenza umana. Infatti, inviata tra gli uomini, Pandora porta con sé un grande vaso sigillato. Nelle versioni successive sappiamo che spesso diventa una sorta di scatola. E, spinta dalla curiosità, Pandora decide di aprire questo vaso o questa scatola e in quell'istante si diffondono sulla terra tutte le sofferenze che prima non esistevano: malattie, fatica, dolore, vecchiaia, addirittura anche la morte. Spaventata, allora, Pandora richiude subito il vaso, però ormai è troppo tardi e solo una cosa rimane all'interno, cioè il Pis, la speranza. Questo elemento ha affascinato molti interpreti e filosofi per secoli, nel senso che la speranza è rimasta nel vaso per essere custodita come risorsa dell'umanità, oppure è rimasta imprigionata, impedendo quindi agli uomini di usarla pienamente. Esiodo non scioglie questa ambiguità, quindi non possiamo darci una risposta e proprio per questo il mito continua a parlarci. La speranza è qualcosa di fragile, sempre sospesa tra consolazione e illusione. Nel mondo greco El Pis era anche la personificazione di una piccola divinità, il simbolo dell'attesa del futuro. La parola El Pis indicava originariamente infatti l'attesa, non necessariamente positiva, e solo con il tempo assunse il significato prevalente di speranza fiduciosa. Cosa succede con i romani? Essi ripresero questa idea nella figura della dea Spes, a cui dedicarono templi e anche culti pubblici, riconoscendo che la speranza non è solo un sentimento individuale, ma è una forza collettiva, che permette tra l'altro a una comunità di resistere nei momenti di crisi. Non è un caso, ad esempio, che molti proverbi moderni sembrino riecheggiare direttamente l'antico mito. Pensiamo a "la speranza è l'ultima a morire" oppure "finché c'è vita c'è speranza". Ecco, si tratta di tutte formule che conservano la stessa intuizione di Esiodo, ovvero che la vita umana è inevitabilmente segnata da difficoltà e da crisi, però non è mai completamente priva di possibilità. Quindi, se vogliamo cercare una El Pis contemporanea, possiamo tranquillamente riconoscerla non tanto in un singolo personaggio, quanto piuttosto in una dinamica storica. Ad esempio, ogni volta che una società attraversa una crisi profonda, potrebbe essere una guerra, una ricostruzione, un grande cambiamento. La speranza non è l'assenza dei problemi, ma è la decisione collettiva di continuare a progettare il futuro, anche quando il presente risulta incerto. È la stessa logica che nel mito lascia il Pis sul fondo del vaso. Non è la prima cosa che appare, sicuramente, però è quella che rende possibile andare avanti. Ecco, il racconto di Pandora diventa non soltanto una spiegazione mitica dell'origine dei mali, però è una riflessione profonda sulla condizione umana. Cioè, noi non possiamo impedire alle difficoltà di entrare nella nostra vita, ma sicuramente possiamo cercare di conservare qualcosa che permetta di attraversarle e di superarle. E forse è proprio questo il senso più duraturo di El Pis, cioè non la certezza che tutto andrà bene, purtroppo, però la possibilità di continuare a sperare e quindi a immaginare che qualcosa possa cambiare e cambiare in meglio.
Grazie mille e ci vediamo al prossimo episodio.